Let's Party Su Radio Centrale c'è Let's Party Ogni sabato sera alle 22.30 E in replica la domenica alle 18.30 Let's Party 30 minuti in apnea E allora, schiaccialo Con Franz Collini sulla voce Schiaccialo E invece Mr. Andrea Furri sulla regia, sul mixer e sulle notte musicali I DJ della concorrenta Let's Party Indovina, indovinello, chi sono? Ma no, anche il sabato notte no La vegezia no, ma basta La cassa spinge come spinge tuo marito Let's Party Ti sono spariti i brufoli, che è successo? Sono photoshopato Hai fatto photoshop in viso, virtuale? Non c'è una radio di sinistra, di comunisti Perché quelle canzoni non vanno bene Non sta gradendo Dura soltanto mezz'ora, direttore Piccolo consiglio, cambi radio Let's Party Ogni sabato sera alle 22.30 E in replica la domenica alle 18.30 L'appuntamento più esplosivo della settimana Naturalmente sul Radio Centrale Sul Radio Centrale L'appuntamento più esplosivo della settimana L'appuntamento più esplosivo della settimana